acqua, ci vuole un poco d'acqua. Ci vuole solo un poco d'acqua per dare vita a questa vita. Ma quanta acqua ci vuole per vestire questo nostro tempo? C'è un bambino nascosto dentro la pattumiera della storia. C'è chi dice che è tuo figlio. In certi posti ci sono uomini e donne che mangiano tutti i giorni e tutti i giorni digeriscono. E ci sono persone che invece vivono in preda a un eterno presente, feroce, 220 volt come la picana, inesorabile come lo zikumbi, imponente come un moloch, devastante come il rogo sionista a Gaza. Per loro troviamo una poesia, una parola, un suono, un'immagine che parlando fa scorrere i sogni sul tappeto del sogno. Ma la poesia è anche una scala che misura la distanza degli uomini dagli uomini. Ogni uomo ha imparato a marcare con la pancia il cerchio cieco del suo orizzonte, dove pianta i paletti di legno del diritto. Il diritto internazionale mostra la sua stortura lasciando il passo al corpo deforme della tortura e semina cimiteri inclinati sui precipizi di Nakba. Dalle Black Hills sgolano gli spiriti che guardano ancora oggi camminare per le valli i fantasmi degli indiani d'America, lavati e stirati con la candeggina di metanfetamine cotte nell'alcol, perché i loro visi biancassero pallidi davanti al furore delle strade ferrate che tracciavano solchi alle pulsioni sodomite dei generali. I generali non si curano dei particolari. Quegli spiriti dell'acqua ancora oggi, non morti ma sepolti, soffrono per lo stridente dolore che arriva con l'ombra delle nuvole. Le nuvole che non sanno più piangere. Ci sono uomini blu di fronte a questi uomini rossi che tra un boccone e l'altro di carne curda e carne umana, carne irachena, ucraina, armena, palestinese e nera come un tramonto keniota, pulendosi gli angoli rossi della bocca con il calcio della pistola che usano come stuzzicadenti ma dalla parte del cane che abbaia, questi uomini blu, blu, come le loro auto blu, come le lustrine blu, come i loro occhi blu e le stelle blu, come il colore del loro sangue blu, questi uomini tutti uguali con il braccio teso di testosterone, blu come nero, nero come una mattanza, blu e nero come il ra, che si chiamano tutti nello stesso modo, Slobodan. Netanyahu, troppo presi dalle pompe funebri e politiche dei Trump Putin, degli Orban Putin. Biden, Biden come Bin Laden, e che indossa ancora oggi il Bin Laden di Kissinger, boia cileno, che asciuga il fiume all'obice della grande erezione del virile capitalismo e della neoliberalism economy. The show must go on to Seattle. The gas must go on to Gaza. Il cervello metallico centrifuga le carni vive dei bambini diventati troppo adulti, troppo presto, e degli adulti troppo adulti che non devono più tornare bambini. C'è gente che piange, perché solo e soltanto a piangere è imparato. Ci sono corpi che piangono, perché è dall'acqua degli occhi che sono nati, e solo a quella fonte riescono a bere. Ci sono persone che piangono, perché le lacrime sono le sole parole che gli sono rimaste. E a noi sardi? A noi sardi ci hanno rubato l'acqua da quando la Fasia ha conquistato l'isola delle nostre parole. Pochissime migliaia di miliardi per un aereo che sappia schizzare il sangue con estrema precisione, che non ce ne arrivi una goccia sul vestito. E invece ci sono ospedali invisibili per incommensurabili fiumi di milioni diventati secchi.
non diciamo cazzate. L'importante è che i soldi vengano spesi bene. Il capitalismo è la pena che ci siamo inflitti. E quando sono spesi bene, per la democrazia siamo tutti felici e contenti di essere al mondo. Vivi come esseri umani vivi, che mangiano un quantum di volte al giorno e che regolarmente cagano, ordinatamente, in fila per non perdere la priorità acquisita e per non sporcare, perché non c'è più acqua. Questo è il nuovo ordine mondiale, mica poco. La strada si apre alla luce e alla riva, la strada si apre all'ombra che arriva, la strada si apre alla sponda e alla stiva, la strada si apre all'onda che arriva, la strada si apre alla notte cattiva e alla riga bianca del viaggio, la strada si apre alla calura estiva, si apre all'asfalto nero catrame sotto la stiva, la strada si apre benigna, si apre alla brace e alla terra legna, si apre al sole e ci segna, la strada si apre maligna, si apre sorda di sangue e lamento, si apre e ricorda nel vento, la strada si apre e ricorda. Ricorda di questa ballata del sole mai nato, che ci porti coraggio e ci accompagni nel viaggio, la strada si apre in questa vallata del sole salato. Il mio canto bambino è un canto malato. La strada si apre in questa vallata di sole salato. E il viaggio continua, lento e tormento. Il viaggio continua senza un momento per noi. Il viaggio continua senza riposo per noi, senza un pensiero per noi. Il viaggio continua per noi che andiamo a ritroso. Il viaggio si insinua senza un sorriso, dannato motivo, sentiero obbligato. Il viaggio continua, inciso sulla pietra, minato nel fango, il viaggio continua, in questa ballata del sole mai nato, il viaggio continua, continua il mio canto bambino, il mio canto malato, il viaggio continua, in questa ballata del sole salato. Mentre il mio corpo riprende a serbarsi in quest'aria sempre più carica di luce, mi avvicino di un passo. C'è una vita che scorre attraverso di me, ma senza di me. E sono incurabile, e sono come uno sputafuoco senza più paraffina, benzene, petrolio, senza che riesca più a dividere uno ad uno i capelli, il labbro disegnato, come si disegnano i tramonti e tutto il corpo, mentre intorno l'aria che non respiro più mi fa invecchiare corpo e aura, celato dal sereno soffio di un quotidiano sempre stato stretto, sempre stato stretto. Oggi come allora
gli errori germogliano in una terra arsa. E se ne trascorse a non sapere mai chi sono. Se dall'asfalto della città compiessi la rabbiosa protesta al semplicismo barboso dei borghesi, il piatto negatore dell'origine del mio fuoco, io credo che potrei anche senza troppo silenzio sradicare il meccanismo del benessere come morbo costituito e ridisegnare l'orizzonte della prova che io sono. Direttamente dentro uno spazio cosmico o dentro la curva di un orizzonte. Astrapiombo su qualche tipo di elemento liquido, incastonato come una gemma sull'impianto di una roccia. Occhi incastrati nella scatola d'osso della mia testa, e qualcosa che mi tiene tra le sue braccia di luce. Io non lo so cosa è. Il foro di questo enorme contenitore si apre e si chiude. Dall'esterno sembro sempre più una persona sola. La psiche uncinata si orienta totalmente verso la porta aperta della morte. Più in là io non riesco più a vedere. Ogni notte le viene ricordato il destino ostinato che l'attende. Mutuando nel sonno l'esperienza traumatica della morte, elimina il sonno e nella veglia elimina Dio. Ondeggia la pioggia scura sui rotami delle montagne. Scorrono ruggiosi i fiumi lacrimanti, come il sospiro. Tace verdognolo il crepuscolo. Annega nell'uragano il canto sopranile del gabbiano. Squama il silenzio al grigio urlo muto delle nuvole scogliere. Starnazzano le vecchie barche sull'ondeggiare dei pontili. Dormono i lampioni spenti sotto il vecchio faro. La nave morta. La nave morta. E così la pioggia scura continua ad ondeggiare. Kellerman è sulla prora. Non riesco più a scorgere l'alba delle sue rotte. È disperso nel baratro dei miei sogni. Ma so per certo che da qualche parte accarezza ancora l'ansimare delle mie burrascali occhiaie e il controvento delle mie lacrime. Vagare nelle strade
alla ricerca di poesia perduta, lo slide, la pioggia, l'ansimare delle mie lacrime, la schiuma marina degli asfalti. È calato improvvisamente il vento. L'intimità delle mie lacrime. Sono completamente disperso nei miei pensieri. Scricchiola il cassero dell'inutile. Sono quasi tutti lontani da me. Per molti di quello che un tempo era un grande equipaggio, sono diventato un ingombro. Per altri un male incurabile. Per altri un male incurabile. E così, perse tutte le rotte, vago nella pioggia, vago nel tempo, vago nella certezza di non essere mai nato. Relegaci, la mia poesia, ha perduto i suoi crepuscoli, le sue basse maree, i suoi arrendaggi. I miei pensieri magazzinali ormeggiano le occhiaie sul cassero scaffale del separatore. Le insenature, la rada, il largo, il promontorio, il faro, una poesia di Brel, i suoi estuari notturni diradano sul porto. In un imprecisato giorno di febbraio, mentre il tramonto andava a piangere sul golfo della mia città. Regaci la disperazione della pioggia. C'è una falla nella società. C'è una falla nella società. La gente non lo sa. C'è un buco nella tasca. Troppa dispersione. C'è una bocca affamata nella società. La gente è l'alimento. C'è un buco nell'ombrello. Acqua a volontà. C'è un esercito in città. Manganella sulla testa. C'è una coscienza da lavare che non si smacchierà. C'è una falla nel sistema. La gente teme. C'è un buco nella pancia. Più si riempie, più fame avrà. Paradiso underground. Vorrei inventarmi un paradiso tutto mio e fare un fuoco di tutte le menzogne che ci hanno lusingato le orecchie. Voglio correre fino al limite, sentirmi una fibra del mondo, incandescente come una scheggia. Vorrei ritrovare un paradiso tutto mio e non farne parola con nessuno, tranne che con i miei figli. Vorrei portarli in un posto migliore e farli crescere senza che conoscano la sofferenza che il mondo propone. Voglio correre controcorrente e fulminare il mondo con il folgore di mille comete. Moloch, respira, riprendi fiato. Guarda, Allen, come continuano a prostrarsi al golem di legno, fanno sacrifici a Moloch, camminano sulle fiamme intrepidi, e lasciano ancora che la povertà ci annienti. Poveri spacciatori di illusori e speranze nell'incavo della cena. Tributare sacrifici umani per voi è solo un verso. Ascolta, ascolta ancora, ancora una volta. Guarda, Allen, morte e sballi sfiniti. Osserva questo Moloch moderno che sviscera le metropoli e s'annida nella rete e divora tutti quanti con la sua bocca fumante. Sacrifici e sacrificatori,
per la gioia di questi cananei industriali, bruciano lente le discariche umane. Moloch è il re dei re. Perdonaci, Amen, ma nulla è cambiato. Maledetti giorni. Sono maledetti giorni quelli senza la tua presenza, senza il conforto di qualcuno che ti ama e ti conosce da tempo. Le rose sono annerite, il rossore è sbiadito nella buia notte, il capezzolo è solo senza la tua bocca. Sono maledetti giorni quelli dell'assenza, dell'amante nostalgico che non dorme e non ciba il corpo, ma solo le sue ali rotte. L'inchiostro sfuma sul foglio, nell'umido rivolo del pianto. Le mie mani tremanti, tossiche di delirio, sono affamate del contatto. Sono maledetti giorni quelli che passo senza di te, dove vorrei farmi del male e piangere e vendarmi per lanciarmi nel vuoto della mia monotonia, in un eterno cadere. Avevamo creduto oltre, avevamo creduto male. In scorci di sete ogni estate, a zolle ferme come di sale, in orme smorte. Capita poi che la terra sfaccia, dove poggia il piede, sale, rifatta a spacchi in ogni corte disseccata al sole, creduta oltre la materia, oltre il vuoto di quest'aria, di questa moria, vinta di finzioni, dove lascia il proprio rantolo l'ultimo. Ma è dentro ad ogni forma riposta in lati secchi la risposta, e nei rami fiochi segni in legno compiti ad altri aliti, alibi d'occhi svaniti come sboccata aria che frinisce tra i cingolati. Osservalo nel grigio che schiaccia la pelle alla pietra, come finisce un mondo, quanto è rotondo il giro tondo che striscia come un perimetrale, farsi immondo e farsa e carnasciale, quanto l'urla il bimbo dal fondo del pozzo, scolpito in urla sparse in poco spazio. Dimmi quanto è sazio questo limbo, ora che mi vado allontanando nel passo più essenziale. Ritorto in un cammino, quello più basso, ma fermo come di morto a noi vicino. Non scordi quelli che uscivano dal camino? Voci no, ma voragini di lacrime declinando, sospinto ad ogni riga, avvinta a ruga, giocale tu le carte della fuga da Sabra, tra mani di sale sfatte in pioggia, posta alla disperazione viva di ogni sciatila. Vedi, credi in fossi veri, corda, sfila, poco a poco smista in carne i tuoi dolori, dove un siam venuti al loco, vedi, cedo. Metto a ritmi cui non credo che poesia, seppur mia, dove fai il bagliore fioco e il sale scarso. Il male arso alle ferite attorno come crosta, chiusa intorno al sangue corso fuori dai corpi ed oltre essi, oltre, dove avevate creduto. Avevate creduto altri messi fatte coltre dallo stesso strale, ripreso in ogni volto disseccato, quale è quel che volentieri attrista, qual è la fiera che ne volge il colore attorno al sangue che tinge la ferita,
che rivedi in impronte d'aria aperta nella terra immiserita, quanto è tonda, dove la ronda nutre di guerra i sogni, questo luogo dove serra il buio come notte di cristalli, che mozza il fiato nel punto preciso dello iato che libera l'impronta degli imbelli. Ecco, qui l'ora stringe il tempo dove riposa l'aria. Dissosia, RNA Messenger, RNA Messenger, SOS, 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 RNA Messenger, SOS, SOS, SOS. Hackerato codice, naviga al buio, stop. Timoniere, Sosia Spike, stop. Sosia Virus, stop. Sosia Duomo, stop. Body Snatcher, inviato dall'impero dell'ordine, nuovo mondo. Alfa, Beta, Gamma, Delta. Sigma, SOS. Sarden, Save All Souls, SOS. Sosia Virus, Sosia Virus, Uomo Virus, Uomo Virus.